Direttore infatti fu poi costretto ad andarsene a causa della pressione e delle intimidazioni esercitate dal Cavaliere, e quindi poi lo seguirono gran parte dei suoi giornalisti fedeli. Ufficialmente infatti non era neanche più l'editore, Silvio Berlusconi lo era il fratello Paolo, ma ufficiosamente, cioè di fatto, lo era. Il mobbing del Cavaliere fu nel militarizzare gli house organ televisivi e di carta stampata e spianare la strada a Forza Italia, suo nuovo partito e progetto politico. In seguito venne l'esperienza divertente ed appassionante della Voce, che purtroppo durò solo 13 mesi, sempre per ragioni di deficit economici e mancanza di investitori. Montanelli, passando dal giornale alla Voce, si portò dietro di sé 40 giornalisti e collaboratori, creò una rubrica apposta dedicata agli articoli di travaglio per sbertuzzare il voltagabbana della politica italiota. Dal nome Una voce poco fa nacque poi il primo libro politico, Il pollaio delle libertà, di Marco. Dopo l'esperienza della Voce, Indro continuò ad aiutare a sostenere non solo moralmente i professionisti di cui si è avvalso e circondato negli anni passati. Nell'ultima fase della sua vita collaborò con il Corriere della Sera. Molti di destra ma anche di sinistra pensavano che Montanelli si fosse convertito alla sinistra. Invece era rimasto un autentico liberale. Solo un liberale autentico poteva infatti cogliere le minacce alla democrazia da qualunque parte provenissero e da qualunque ideologia nascessero, che fosse il conformismo di sinistra degli anni 70, la partitocrazia corrotta degli anni 80 o l'affarismo mediatico e telecratico berlusconiano degli anni 90, nel paese delle culture autoritarie dominanti, del familismo morale al cattolicesimo controriformista, dal fascismo al comunismo, dall'extraparlamentarismo rivoluzionario all'illegalismo aziendalista. Montanelli e un'elite di liberali avveduti, informati e lucidi furono i soli ad accorgersi della carica eversiva del monopolio televisivo e del partito dell'impunità tra governo e Stato, per travolgere la divisione dei poteri, schiacciare la libera informazione e la magistratura indipendente. E in questa desolata solitudine si sentì straniero in patria. Apolide, condannato all'Italia come un extracomunitario con permesso di soggiorno. Interpretando la storia e la figura di Montanelli, oggi si vede come le sue più nere previsioni siano state addirittura scavalcate, con la sua cazzata da giornale, che appare ancora più chiaramente come la prima epurazione di una lunga serie. Molti anche a sinistra pensavano che Indro si fosse convertito alla sinistra essendo stato sempre storicamente di destra, invece era rimasto un liberale, uno dei pochi veri sulla piazza. Infatti coloro che parlarono di esime nell'Italietta berlusconiana furono personaggi che non furono mai comunisti, come Biasi, Bobbio, Bocca, Furio Colombo, Cordero, Ginsburg, Massimo Fini, Sartori, Scalfaro, Tabucchi e pochi altri in piena sintonia con la grande stampa liberale internazionale, dall'Economist in giù. Molti non capirono come Montanelli, dopo aver passato la vita a denunciare il pericolo comunista, la concludesse denunciando il regime della destra. In realtà egli era rimasto se stesso, un liberale autentico. Solo un vero liberale, infatti, poteva avvertire le minacce della democrazia da qualunque partito provenissero. Non a caso, infatti, il berlusconismo degli anni 90 raccolse tanti epigoni del comunismo e della lotta allo Stato borghese, perché erano slogan che facevano presa sulle masse. Montanelli fu il primo di un'elite a far sentire la sua voce contro l'odiata borghesia nazionale che già stava
riparandosi sotto l'ala protettrice dell'uomo forte, l'uomo della provvidenza in Technicolor, appunto lo definiva. In questa desolata solitudine si sentì straniero in patria. Oggi quasi ogni giorno viene da domandarsi che cosa e dove scriverebbe Montanelli se il Padre Eterno gli avesse regalato qualche anno di vita in più. Indo dal gennaio 94 a luglio 2001 usò sempre parole durissime e definitive sul regime e sui suoi manganelli cattolici. Ed era solo il primo breve e scompicchiato governo Berlusconi, molto meno lucido del secondo. Parole che molti troppi si sono affrettati a dimenticare, a far dimenticare fin dal giorno della sua morte. Non soltanto sulla stampa berlusconiana, ma anche tra le file dei cosiddetti terzisti, che hanno addirittura iscritto Montanelli nel loro grottesco club d'ufficio. Montanelli e Cavaliere nasce da questa rimozione forzata, da questo scientifico vuoto di memoria, di coraggio, di verità, di libertà. Travaglio ha scritto quest'opera per restituire quella voce ai tanti lettori che ne sentono la mancanza e per trascorrere qualche altra ora con egli. Prologo dell'opera. E Silvio disse a Bettino: Indo lo mando a quel paese. Erano gli ultimi giorni d'agosto del 1983. Bettino Craxi, da 3 settimane presidente del Consiglio, si trovava presso l'hotel Raffaele di Roma. Tramite la sua segretaria contatta Berlusconi per mezzo della segretaria di quest'ultimo, Marinella Brambilla. Craxi protestò con Silvio Berlusconi per la pessima accoglienza che Indo Montanelli sul giornale ha riservato al suo governo e a lui personalmente. Lo fece perché la faccenda era tanto più seccante in quanto l'editore, con il 37,5% delle quote, era suo amico Silvio. Le amicizie berlusconiane lasciarono del tutto indifferente Montanelli, ma risultò difficile spiegarlo a Craxi, che poteva comunque ricattare Cavaliere, che aveva estremo bisogno di una legge che lasciasse immutato il Far West televisivo italiano e che quindi non venisse approvata una legge antitrust liberale ed europea contro gli oligopoli e i monopoli mediatici che si stavano formando. Ma Montanelli se ne infischiava di questi aspetti e diceva chiaramente ciò che apprezzava della politica craxiana, ovvero il solido ancoraggio filo-atlantico e anticomunista, unito all'abbandono del vecchio massimalismo socialista, ma anche ciò che deprecava profondamente, ossia i tratti dominanti dell'uomo Craxi e la sua guapperia, le sue frequentazioni poco raccomandabili. E non perdeva occasione per riportarlo nel giornale, anche con gesti eclatanti come il licenziamento del suo condirettore Enzo Bettiza e il suo notista politico Francesco D'Amato, troppo filo-socialisti per i suoi gusti. Nell'estate del 1983 la politica italiana era in ebollizione. Le elezioni anticipate del 26 giugno avevano segnato una batosta per la DC di Siriaco De Mita, una piccola crescita deludente per il PSI di Craxi e un basso in avanzi per il PRI del premier uscente Giovanni Spadolini, partito dei Repubblicani. Ma per le solite incomprensibili alchimie di Palazzo, la battuta d'arresto all'onda lunga di Bettino ha di fatto accelerato la sua ascesa a Palazzo Chise e Montanelli ha ricominciato a cannoneggiarlo, denunziando i suoi metodi alquanto ospizi e disinvolti, più da padrino che da leader. Ecco le sue parole: come uomo di Stato è tutto da scoprire e speriamo che sia una buona sorpresa, perché per quanto
si è visto finora non è molto incoraggiante. Il personaggio è arrogante, guappesco e sembra avere del potere un concetto alquanto padronale. Credo che capisca poco di economia e che non sappia nulla della macchina dello Stato. E all'indomani dell'incarico di formare il governo aggiungeva: Craxi ha una spiccata e funesta propensione a considerare nemici tutti coloro che non si rassegnano a fargli da servitori. Sono pochi i politici immuni da questo vizio, ma almeno alcuni di essi sanno mascherarlo. Craxi è di quelli che lo ostentano a tal punto fino ad esporsi all'accusa di culto di personalità, un culto che potrebbe procurargli guai seri.